Con la mia poesia cerco l'origine antica del nome degli animali, degli alberi, dei miti e dei fiumi. Ascolto la mia memoria e fra i suoi meandri ricerco delle parole che abbiano il suono e il significato delle cose dette dai antichi popoli della foresta. E scrivo queste parole e questi suoni e adesso seguono suoni e sentimenti di estasi. Ma anche dei terrore e abbali. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.